Non lo so, non riesco a pensare ad altro. So bene che dovrei smettere di pensarci, ma non ci riesco. Forse ho visto troppi film, sai? Amore a prima vista. Ne hai cercato qualcuno? No. Grazie. Che ne pensi dell'amore a prima vista? Si può amare qualcuno a una prima occhiata, ma il punto è che sento di averla già incontrata. Capisci che cosa intendo? Sì, capisco, sì. Ti senti come se l'avessi già vista, come se la conoscessi da sempre. Ma è solo una sensazione. In realtà non la conosci. Sì, probabilmente non la conosco. Già. Eppure mi sono sentito così. Fatti un po' di figa. Vedrai che ti libererai con questi pensieri. Credi che stia pensando troppo? Sì, troppo. Sai già dove vivere? No, era solo andato a trovare sua nonna. Perché allora non torni da sua nonna e... Le chiedi dove abita? Dovrei tornarci, giusto? Sì. Se te la senti. Questa ragazza sembra diversa, non lo so. Diversa in che senso? Non lo so, ma ho un presentimento. Sai quando una canzone ti prende e devi ballare?